ma buonasera, ma benvenuti. È giunta mezzanotte, si spengono i rumori, si spegne anche l'insegna di quell'ultimo caffè. Le strade son deserte, deserte silenziose, un'ultima carrozza cigolando se ne va. Il fiume scorre lento, sfusciando sotto i ponti, la luna splende in cielo, dorme tutta la città. Solo va un vecchio frac al cilindro per cappello, due diamanti per gemelli, un bastone di cristallo, la gardenia nell'occhiello e sul candido gilet un papillon, di seta blu. S'avvicina lentamente con incedere elegante all'aspetto trassognato, malinconico ed assente, non si sa da dove viene né dove va. Chi mai sarà quel vecchio fra? Bon nuit, bon nuit, bon nuit, bon nuit, buonanotte. Va dicendo ad ogni cosa ai fanali illuminati, ad un gatto innamorato che randagio se ne va. Domenico, ciao! Che bello iniziare così, con la tua musica, col tuo vecchio frac. È giunta ormai l'aurora, si spengono i fanali, si sveglia poco a poco tutta quanta la città. La luna s'è incantata, sorpresa impallidita, pian piano scolorandosi nel cielo sparirà. Sbadiglia una finestra sul fiume silenzioso e nella luce bianca galleggiando se ne va. Un cilindro, un fiore e un fra, galleggiando dolcemente, lasciandosi cullare, se ne scende lentamente sotto i ponti verso il mare se ne va. Di chi sarà? Di chi sarà quel vecchio fra? Insieme a me, tutti! Addio, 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 addio al mondo, ai ricordi del passato, ad un sogno mai sognato, ad un abito da sposa, primo e ultimo suo amor. Ciao amici a casa! Ciao, benvenuti a casa mia! 348 80 40 254 è il numero per messaggi, quindi fotografie, richieste musicali, e questa sera ne avremo tante perché l'altra settimana ci avete invaso e questo è bellissimo. Consigli, perché no? Dai, scriveteci qualche consiglio, cosa vorreste cambiare di Casa Veretti, cosa vi piace di più, cosa vi piace di meno. No, scrivete, non mi piace. Buon lavoro Enrico in regia, tra un po' ci sarà qua Alessia Chelucci, ma prima diamo spazio proprio alle vostre idee, ai vostri brani preferiti, quelli che vi legano, perché un brano può legare a una persona in tanti modi, può avere un ricordo amoroso, un ricordo affettivo, un momento bello della vita, anche perché no un momento brutto. Andiamo un po' a leggere la prima richiesta di questa sera, vediamo un po'. Ciao mitici, vorremmo sentire Dammi solo un minuto dei Pooh, Enrico. Valentina da Orsara Bormida. Dov'è Orsara Bormida, regia? Dov'è Valentina? Se sei all'ascolto, mandaci
mandaci uno screenshot di dove si trova Orsara Bormida, non ne ho la più pallida idea. Però ti faccio ascoltare, dammi solo un minuto così, un po' probabilmente come è nata, con un pianoforte e una voce. Siete pronti a cantare con me? Dammi solo un minuto. Lo so tutto non parlare più. Lo so, è forse meglio, ma crederci non voglio. Non c'ero preparato, ci vuole fiato a addio. C'è fumo d'ore caldo qui, di dolce, di caffè, ognuno pensa a sé, è il giorno più normale, ma io sto male, dammi solo un minuto, un soffio di fiato, un attimo ancora. Stare insieme è finito, abbiamo capito, ma dirselo è dura. È stato un bel tempo il mio tempo con te. Dammi solo un minuto, un soffio di fiato, un attimo ancora. Noi tranquilli e lontani, ognuno per sé, piangeremo domani. Che coraggio che hai, come fai? E poi ti guardo in fondo, cosa sei? Un fuoco presto spento, se tira un po' di vento, un gioco senza impegno, ma lasci il segno tu. Con me, dai, insieme. Dammi solo un minuto, un soffio di fiato, un attimo ancora. Stare insieme è finito, abbiamo capito, ma dirselo è dura. Svegliati, svegliami, dai, come fai? Ma è vero che sta tremando il tuo respiro, ma sì che è proprio vero. Come mai i tuoi occhi ora stanno piangendo? Dimmi che era un sogno e ci stiamo. Scusate amici a casa, mi sono fatto prendere dal brano, proprio ero ben preso. Enrichetto nelle prove era tutta un'altra cosa. Signore e signori, vi presento la mia compagna vocale di questa sera. Ormai è 5 anni che mi tiene compagnia e vi tiene compagnia con un brano bellissimo di Gerardina Trovato. Arriva a sognare con la voce di Juanita Alessia Chelucci. Ciao Juani! Ciao, buonasera amici a casa. Sveglio come sempre una mattina, senza sapere mai che cosa fare. Faccio 2 passi e poi ritorno giù a dormire.
Non c'è più niente che mi fa impazzire, non c'è più un uomo che mi fa morire. L'unica cosa bella è dormire, dormire, dormire e sognare, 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 sognare dei topi che mangiano gatti o dei petti rossi che mangiano falchi e poi rubare il vento a un aquilone, gridare senza una ragione, correre forte come pazzi, a piedi nudi sopra i sassi, vivere adesso e non domani, come gli zingari sul prato, bere la pioggia dalle mani, senza tempo e senza nome. Senza nome. Passaggio tra la gente per le strade, tra quella scia e quella delle borgate, mi siedo stanca e indifferente. Mi sono messa troppo oro addosso e si avvicina un tipo brutto e grasso, mi chiede se lì vicino c'è un gabinetto. Sarà meglio sognare, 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 sognare dei topi che mangiano gatti o dei petti rossi che mangiano falchi e poi rubare il vento a un aquilone, gridare senza una ragione, correre forte come pazzi, a piedi nudi sopra i sassi, vivere adesso e non domani, come gli zingari sul prato, bere la pioggia dalle mani. E questa voglia di ballare che hai sopra una nuvola sul mare, tra due rocce, sotto il sole, mentre qualcuno spacca un cuore. E questa voglia di giocare senza più guanti con la neve, morire prima di invecchiare, non ho più il terrore di essere normale. Di essere normale. Di essere normale. Di essere normale. Buonasera, adesso vi saluto. Ciao, in Anita! modo più corretto, elegante, educato. Buonasera Enrico, tutto bene? Molto, molto bene, bellissimo averti accanto. Sono le 20:18, noi siamo in diretta. Noi siamo in diretta e io volevo anche ringraziarti per questa nuova versione che mi hai proposto questa sera di Gerardina. Bella base. Ho fatto l'arrangiamento io. Me ne sono Ormai accorta. mi sto divertendo tanto a creare le nostre basi. Infatti molti colleghi mi incrociano, no? Magari arrivano nei concerti e mi dicono: ma senti un po', ma quella base che hai cantato giovedì 29 giugno, Ma anche solo ieri sera, se devo dire. dove l'hai trovata? E faccio, me la son fatta. Infatti sta cambiando tutto. Il mio lavoro qui non è più le prove dalle 17:30 alle 20 che andiamo in onda, ma al mattino alle 9:30, 10 per crearmi le basi. Però ragazzi, sono soddisfazioni, sono più rock e poi sono arrangiamenti che non si sentono in giro e questo mi fa molto piacere farlo per me e soprattutto farlo per voi, o soprattutto per me e anche per voi. Questo non l'ho ancora capito. L'importante è che Per tutti, via. che lo faccio. Va bene. A proposito di richieste, vai regia, la prossima. Chi la dedichiamo? Lo dedichiamo a Omar. Sempre più bella la vostra trasmissione, voi tutti sempre meravigliosi. Vorrei dedicare a mia moglie Un giorno insieme dei Nomadi. Omar, tutta per te e tutta per tua moglie. Là là.
No, è bellissima sta ragazza, è meravigliosa. Non dire niente. Fra un minuto il giorno nascerà e l'uomo che io ero morirà. Amica mia, questa casa non è casa mia. Col primo vento caldo me ne andrò. Tutti con noi! Cielo grande, cielo blu, quanto spazio c'è lassù. Cammino solo e non ti sento più. Cielo grande, cielo blu, al mio fianco c'eri tu. E il giorno che nasce cancella ogni segno di te. Dedicatissima Omar. Un giorno insieme a lanciar sul fiume i sassi e poi capire cosa siamo in fondo noi. Amica mia, so che forse tu non capirai, ma un uomo non è contento mai. Cielo grande, cielo blu, quanto spazio c'è lassù. Cammino solo e non ti sento più. Cielo grande, cielo blu, quanto spazio c'è lassù. Cammino solo e non ti sento più. Cielo grande, cielo blu, quanto spazio c'è lassù. Cammino solo e non ti sento più. Tutti con noi! Cielo grande, cielo blu, quanto spazio c'è lassù. Poi! Cielo grande, cielo blu, quanto spazio c'è lassù. Cammino solo e non ti sento più. Un giorno insieme a lanciare sul fiume i sassi e poi. Grazie amici a casa, grazie dell'applauso. Ogni messaggio che mandate è un applauso, quindi se vi sta piacendo Casa Piretti non siate timidi, non costano nulla, ci fanno tanto felici ed entrate a far parte della nostra diretta TV. A proposito di cose che mi fanno felice, Sì. io sono felice quando tu sorridi. E io Juanita la vedo sorridere quando guardiamo insieme i film di Renato Pozzetto. Ah, che spettacolo. Lei ha una passione estrema per Renato Pozzetto. Io sono innamorata. Siamo andati anche a vederlo a teatro. Sì. Quindi Renato Pozzetto, se sei all'ascolto, mandaci un messaggio. Sarebbe bellissimo. E lui ci guarda, mi ha detto più o meno tutte le sere. Non proprio tutte, ma abbastanza. Speriamo sia la sera, sì. Speriamo sia. Vediamo poi, è arrivato un messaggio del nostro amico Livio. Che dice? Sentiamo, sono pronta. Dopo della pubblicità me lo leggo. Vabbè. Perché quei messaggi un po' particolari la Gia me li manda Meglio prima. leggerli prima. Allora, a proposito di Renato, vediamo, ci mettiamo anche Cochi, ma prima andiamo a leggere una vostra richiesta. Vai regia, vai! Vediamo, Enrico e regia, Buonasera, siete sempre il top. Avremmo una richiesta se possibile. La vita alle bella del mitico duo Cochi e Renato, gli ACS Saronno. Siete pronti, amici di Saronno? Vamos!
se parto, sempre messo che parto. Ciao! C'è chi sbaglia a fare le strisce, chi invece avvelena le bissie. Uno tira soltanto di destro, l'altro invece c'ha avuto sinistro, e c'è sempre qualcuno che parte, ma dove arriva se parte? E la vita, e la vita le vela, basta avere l'ombrella, ti ripara la testa, sembra un giorno di festa. E la vita, e la vita le strada, basta una persona che si monta la testa, è finita la festa. C'è chi un giorno ha fatto furore e non ha ancora cambiato colore. C'è chi mangia troppa minestra, che è costretto a saltare la finestra, e c'è sempre di quello che parte, ma dove arriva se parte? Ciao! A chi sente soltanto la radio e poi sbaglia ad andare allo stadio. C'è chi in fondo il suo cuore è una pena, e chi invece c'ha un altro problema, e c'è sempre quello che parte, ma dove arriva se parte? E la vita, e la vita le vela, basta avere l'ombrella, ti ripara la testa, sembra un giorno di festa. Più su, pronti? La vita, e la vita le vela, basta avere l'ombrella. Tutti insieme a noi, dai! Ti ripara la testa, sembra un giorno di festa. E la vita, e la vita le strana, basta una persona che si monta la testa, è finita la festa. Ciao! Beh ragazzi, questa è storia, che arte! Ma poi non Cocchi c'è e un Renato. film suo che uno non si prende la pancia in mano. Cosa non ho capito? Non c'è un film suo che uno non si prende la pancia in mano, cioè ti fa sorridere. Ho pancia in mano. Sì, sai, Ok, che ti fa. Vabbè, Sì, non avevo mai no. sentito questo termine, che si prende la pancia in mano. Ma adesso andiamo a fare una cover di un brano straniero dal titolo My Name is Luca, giusto? Sì, è un brano di Susan Vega, se ricordo bene, 1987. Oh, però col testo in italiano. italiano, L'arrangiamento, di chi è l'arrangiamento? L'arrangiamento non lo so, però so che l'interprete è di Paola Turci. Ah, di Paola Turci, ok, intendevo quello. Ah, scusa. Mi chiamo Luca, per voi. Mi chiamo Luca, abito sopra di te, all'interno centro 3, certo mi conoscerai, la notte tiro a tardi io, se un poco tremo un po' di guai, ma non chiedermi perché, ma non chiedermi perché, sì non chiederti cosa c'è, sarà la timidezza, nell'ascensore guardo giù, sarà che sono pazza, e non saluterò mai più,
mi parlerai, tu non mi guarderai mai più. Mi chiamo Luca, piango alla tua porta, sai, e se credessi di me ormai che non faccio più per te, vorrei restare sola e mai più seccature senza guai, ma non chiederti di me, ma non chiederti perché io non vivrei senza te. Mi chiamo Luca, la noia è un piano un po' più su, lontano sei da me, ancora tu mi penserai, la notte tiro a tardi, io un poco soffro, mi dai dei guai, gli ascensori vanno al cielo e giù, sui cristalli il viso tuo, che poi incontra quello mio, le mie mani sulle tue, un istante fra di noi, dai cristalli dei perché, dagli specchi dei perché, io non vivo senza te. E su queste note finisce il primo tempo di Casa Peretti. Sono già le 20:32. Sono già Pensa passati tu 32 come è volato il minuti. tempo. 32 minuti, quindi pubblicità, 2 minuti e mezzo. Torniamo subito, ma prima voglio ricordarvi che sono aperte le iscrizioni per la campagna pubblicitaria all'interno del programma Casa Peretti, partendo proprio dalla stagione nuova. Se vi interessa, se avete un'attività, siete all'ascolto e vi piace il mio programma e credete che possa essere una cosa molto carina e proficua entrare a far parte della pubblicità, bene, mandate un messaggio sempre al 348 80 40 254 con la scritta pubblicità e sarò io a contattarvi. E adesso consigli, Pubblicità. no, l'ho detto troppe volte, no? scusa, Quindi cambiamo, sì, se no fai sempre consigli per gli acquisti. Questo sì che è originale. Sì, Consigli per l'acquisto. trovami Mai un altro sentito, mai termine, sentito. trovami un altro termine, poi dai. Bentornati in questa seconda parte di Casa Peretti. Juanita tornerà subito e tornerà con un brano pazzesco di Giorgia dal titolo Oro Nero, ma prima una vostra richiesta che proverò a cantare, che Tiziano Ferro è difficile, lui usa una marea di effetti, la voce su altre voci, quindi vabbè, comunque ciao, vorrei ascoltare il regalo più grande di Tiziano Ferro, ti prego, la vorrei dedicare al mio fidanzato per il nostro anniversario. Posso non farla? No, non posso, e anche perché l'anniversario, che bello, però scriveteci anche qualcosina in più, come vi chiamate, l'anniversario 5, 10, 15, 50, 100 anni, fateci sapere. 100 la vedo dura, però insomma un po' più, Tiziano Ferro. Voglio farti un regalo, qualcosa di dolce, qualcosa di raro, non un comune regalo, di quelli che hai perso o mai aperto o lasciato in treno o mai accettato, di quelli che apri e poi piangi, che sei contenta e non fingi. In questo giorno di metà settembre ti dedicherò il mio regalo più grande. Vorrei donare il tuo sorriso alla luna, perché di notte chi la guarda possa pensare a te, per ricordarti che il mio amore è importante, che non importa ciò che dice la gente, perché tu mi hai protetto con la tua gelosia, che anche molto stanco il tuo sorriso non andava via. Devo partire però so nel cuore
e sempre arrivo e mai partenza. Regalo mio più grande, regalo mio più grande. Vorrei mi facessi un regalo, un sogno inespresso, donarmelo adesso, di quelli che non so aprire di fronte ad altra gente, perché il regalo più grande è solo nostro per sempre. Vorrei donare il tuo sorriso alla luna, perché di notte chi la guarda possa pensare a te, per ricordarti che il mio amore è importante, che non importa ciò che dice la gente, perché tu m'hai protetto con la tua gelosia, che anche molto stanco il tuo sorriso non andava via. Devo partire però so nel cuore la tua presenza, e sempre arrivo e mai, e se arriva solo alla fine che sei in un burrone, non per volermi odiare, solo per voler onare. E se ti nega tutto questa estrema agonia, e se ti nega anche la vita, respira la mia. E stavo attento a non amare prima di incontrarti, e confondevo la mia vita con quella degli altri. Non voglio più farmi del male adesso, amore, amore. Vorrei donare il tuo sorriso alla luna, perché di notte chi la guarda possa pensare a te, per ricordarti che il mio amore è importante, che non importa ciò che dice la gente. Poi amore dato, amore preso, amore mai reso, amore grande come il tempo che non s'è reso, amore che mi parla nei tuoi occhi qui di fronte. Sei tu, sei tu, sei tu, sei tu, sei tu, sei tu, il regalo mio più grande. È andata, è difficile Tiziano, crede, è difficilissimo. Poi sono stato a vederlo dal vivo un po' di volte, è fantastico. È un po' che però non si sente qua qualche tour, qualche Tiziano Ferro tour. Tiziano torna! So che ci ascolti tutte le sere Tiziano, quindi torna in tour, anzi vieni qua a cantarne due insieme a me, ti faccio anche suonare il mio pianoforte. Adesso signore e signori, con un brano pazzesco dal titolo Oro Nero, arriva la voce. Torna la voce di Alessia Juanita Chelucci. Sei pronta Juanita? Sono pronta. Allora, 3, 2, 1, Go. Oro Nero. Parlano di me, una donna facile, con le difficoltà di un giorno semplice. Parlano di te, che sei fragile, ma cammini a testa alta senza chiedere. Parlano di lui, uno stronzo senza fine, che si perde sotto le prime luci di aprile. Dicono di me che rimarrò da sola, ma nel tempo ho scelto, so che ne rimarrà. Una di me, una di me. Parlano di te che non hai regole, la gente parla quando non ascolta neanche se. Parlano di me che non mi amo per davvero, ma una certezza sul mio viso è il mio primo pensiero. Parlano di noi e abbiamo tutti contro, ma tu sei come me e so che rimarrai al mio fianco. Dicono di me non sono più com'ero, e questa sono io e loro sono oro nero. Oro nero. Parlano di te, un uomo che si perde, ma dà un abbraccio alla vita che poi lui protegge. Parlano di lei, una donna senza cuore, ma che chiede solamente di trovare amore. Dicono di me che non so consolare, ma sono qui davanti a te, mi prendo il tuo dolore. Parla un po' con me, che sono come te, e le parole sono armi e sanno fare male.
ci credo per davvero, le tue parole sono oro, basta oro nero. Ma brava! Ma grazie. Ma brava! Ma che perché interpretazione! questa Che canzone la vivi, la vivi, la vivi perché se tu la ascolti vivi. parola per parola c'è tanta di quella verità in quello che stiamo vivendo purtroppo oggi da troppi anni, non solo oggi. E io volevo fare la battuta adesso, però no, E quindi no, ti prende dentro. ti prende dentro. Quindi salutiamo anche una mia amica che si chiama Viviana di Campiglione. La chiamo La Vivi. La vivi, la vivi, La vivi. Ciao, la vivi. Scusate. Vabbè, 20:44. Pubblicità, poi torniamo in onda con tutti i vostri messaggi e un finale un po' remix di un brano di Ramazzotti di tanto tempo fa, ma una vostra richiesta. Quindi pausa pubblicitaria. Mi piace. Reclam. Pausa pubblicitaria Reclam. è bellissima. Reclam. Pausa pubblicitaria. E allora andiamo a leggere i messaggi, però ci tengo a ricordare che la musica che sentite sotto i messaggi è una mia invenzione, si intitola Sigla e tra un po' la potrete anche ascoltare in tutte le piattaforme. Sei pronta, Juanita? 3, Prontissima. 2, 1, sigla e messaggi! Ciao Casa Peretti, sempre buona musica, grazie Dani! Ciao Dani, grazie. Dalle 20 alle 21 un solo nome e una garanzia. Enrico, baci da Alfonsina e Germano. Ciao, grazie Ciao. amici miei. Ciao Enrico, tutta Casa Peretti, bentornati. Anche questa settimana vorrei ascoltare La regola dell'amico degli 883 dal tuo amico Andrea di Borgomanero. Sì, è in programma domani sera, quindi mi raccomando non perderti la puntata di domani sera che ci sarà qua con me Amedeo Going a Grillo. Bentornato in Casa Peretti bentornato in casa di tutti i peirettini, Enrico. Ci sei mancato. Se puoi, quando hai tempo, canti il pezzo di Bruno Lauzi, La tartaruga. Ah, la so io, bellissima. Allora, guarda, perfetto. preparo. Io ero già disperato perché non ho tempo in questi giorni qua a imparare pezzi nuovi. Però se la sa Juanita non è un problema. La La prossima ripasso. settimana arriva. Grazie. L'ha nominata il Don ieri in chiesa dicendo che è simile ad una parabola. Bello, Marco Dintra, adesso mi hai creato anche una curiosità, quindi va bene, grazie. Ciao Enrico, grande concerto sabato sera, sei stato bravissimo. Da Giorgia, Ilaria, Alessandro da Pinasca. Ciao Giorgia, ciao Ilaria, ciao Alessandro, ciao Pinasca, vi voglio bene, grazie. Che bell'inizio settimana con Casa Peiretti. Grazie amici, Giovanni da Alessandria. Grazie a te per essere sempre presente. Ciao Giovanni. Un caro saluto alla mia collega Elisa e al suo amato Vito. Tifo per voi alla Tre Rifugi, Martina! Yeah! Quando è la Tre Rifugi, ragazzi? Me lo fate sapere perché l'ho volato. Milena ci scrive: ciao ragazzi, uno dei brani che preferisco è Respiro di Franco Simone. Chi di voi mi accontenta cantandola? Questa sera nessuno di due, ma domani sera di sicuro. Ok, arriverà domani sera per te Respiro. Ciao Casa Peretti, ciao Enrico Peretti, Alessia Chelucci, ciao Enrico, complimenti per questa foto, sei un grande. E per la foto. Ciao Alessia Chelucci, sei bellissima, bravissima, complimenti a tutti e due. Antonio Primiceri di Rivalta. Grazie caro Antonio, grazie mille. Ciao amico, per favore mi canti Viva l'Italia, Minoreitano. Stasera grazie mille. No, Beh, lo stasera sapete che non mi Miki, non mi lo richiedete i brani nella sera stessa, non riesco. Quindi, e poi è un brano che abbiamo fatto di recente. Vediamo di farlo in queste settimane. A noi piacciono le canzoni che canti e le dediche degli ascoltatori. Un bacione da Daniele e Luca, da Ceva. Bravi! Bello. Bravi Daniela e Luca. Ciao, volevo se per piacere mi fai Alessandra Mariuccia Gemetto da Torino. Alessandra di Pooh? Va bene, la mettiamo in programma domani sera. Grazie, grazie. Come sempre bravissimo, buon inizio settimana. Silvia Mottalciata. Ciao Silvia. Aspetta, Enrico, tanti saluti da Ciube. Ti piace la mia prospettiva? Siete i numero uno, ma non credo che sia la foto migliore che hai, però devo dirti che insomma c'è qualcosa di importante da andare a... Grazie Ciube! Ciao. Buonasera e buona trasmissione in Casa Peiretti, aspettando sempre una richiesta detta da Toto Flash, Motocross di Ivan Graziani. Ciao e buona trasmissione. È un brano che nessuno di noi in questo momento sa e quindi dobbiamo capire di quando riuscire a farlo. Molto probabilmente, se non sappiamo i brani, siamo a 2 settimane dalle vacanze, la rimandiamo a settembre. Però voi continuate a scrivere e continuate a seguirci. Ciao Casa Peretti, è sempre bellissimo. Potreste cantare Maracaibo e anche una canzone del tuo CD Noemi, possibilmente. Grazie mille. Un saluto a te Alessia, da Pino, Piera, Marcella, Patrizio, Giovanni, un altro nostro amico del condominio. Ormai quasi tutto il condominio viene alle 20 a vedere Casa.
aspetta. Ma che bello. Regia, vieni in onda, regia in onda, Grazie. perché un messaggio così, regia, vieni in onda, oh. Onda. Voilà. Ma poi Questo non. un bacio a tutto il condominio. Sì. Ma poi sai cosa c'è di bello? Non è che ognuno a casa propria, No, tutti riuniti, fantastico ragazzi. Che soddisfazioni! Sì. Ciao a tutti! È da un po' che non scrivo, mi guardo sempre. Grazie. Volevo mandare un messaggio ad una persona che forse ogni tanto vi guarda, ma da tanto tempo non ho più contatti. Sina di Rivoli. Se vi risponde e vi guarda anche lei, allora gli mando un abbraccio. Ma noi Speriamo. ci auguriamo che tutto questo succeda. Ciao Alessia, ciao Enrico, un saluto da Massimo Cavangero di Villafranca Piemonte. Ciao caro Massimo. Ciao Villafranca! Ciao Enrico, ciao Alessia, come state? Volevo fare una richiesta, Fiore di Maggio di Concato, l'adoro. Ciao da Roby75, viva Casa Peretti, metti sul 13 Metti sempre, sul- dalle 20 alle 21 mettete sempre sul 13. Non vorrei l'avesse cantata giovedì Gabri Bonino. Potrebbe. Tu che sei nata Dove dove? c'è sempre L'ha il sole. cantata giovedì Gabri Bonino, la potete andare a rivedere sul nostro canale YouTube, anzi iscrivetevi al canale YouTube amici, se non l'avete ancora fatto scaricate YouTube, andate su Casa Peretti, iscriviti così vediamo di salire un po', e lì ci sono tutte le puntate, addirittura le prime di Sì. 3-4 anni fa, e Peretti era molto più bello e giovane, adesso è questo. Sabato sera sarei andata a Notte Bianca a vedervi, ma i miei hanno deciso diversamente e io sono rimasta a casa. Che rabbia, buona serata, bravi Lili da Rorà. Allora Lili, io ti aspetto sabato alla Notte Bianca di Barge, sarà un grande concerto, ma ne parleremo domani con più attenzione. Ciao Lilli. Ciao, sono Eros da Mortara, vorrei sentire una canzone Piccola e fragile di Drupi, grazie, ma certo domani Bella. sera te la canto con tanto di dedica, che bel pezzo, che bello, non hai modo di sentir bello. Tanti saluti Enrico Alessia da Elena, ciao a Ciao, Elena, Elena, grazie. ciao. Salutissimi. Ciao Alessia e Enrico, grazie come sempre per la compagnia anche in queste serate d'estate. Simone e Luca, ciao, grazie a voi. Ciao Simona, ciao Luca, grazie. Ciao Casa Peretti, sempre al top, bravissima coppia, Alessia sempre più brava, Michela da Torino. Grazie cara Michela, un abbraccio, grande. Ciao Enrico Alessia, sempre in pista con buona musica, un abbraccio forte, ciao Amedeo. Ciao Amedeo, un abbraccio a te. Ciao Enrico, con quel vecchio frac, appoggiando le tue dita al pianoforte, se puoi dammi solo un minuto. Anche stasera ci fai sognare. Ah, ma aspetta, no, un momento, non avevo capito vai, il senso del messaggio. È bellissimo perché ha messo tutte le canzoni che ho cantato Che abbiamo stasera fatto. in un unico messaggio. Quindi, ciao Enrico con quel vecchio frac. Appoggiando le tue dita al pianoforte, se puoi, dammi solo un minuto. Anche stasera ci fai sognare con la bravissima Alessia. Ancora un giorno insieme, comunque è la vita è bella. Buon inizio settimana. Questo è un messaggio pazzesco. Ma che spettacolo Claudio. Sei stato strepitoso con questo messaggio, Claudio. Saluti Dogliani, ciao. Grazie mille. Alessia e Enrico, tac, siete unici, tac, siete mitici, tac, vi adoro, tac, Titti e Giovanni. Bravi, grazie, tac. Ciao Titti, ciao Giovanni, ciao Enrico e Alessia, sei sempre bella. Senti, mi fai sentire la canzone Gioco di bimba delle Orme, Maurizio Vovera? Ma perché no? Domani sera te la canta Amedeo Agrillo. Dai, Ciao, abbiamo Maurizio, grazie. Oh Amedeo, abbiamo già la scaletta domani sera. Sì. Ciao, sono Eros da Mortara, questo l'abbiamo già letto e domani sera ti canto Piccola e fragile di Truppi. Ciao Eros, grazie. Salutimi tutta Mortara. Buona settimana a tutti, ce lo dice Sandra. Ciao, grazie. Sandra. E noi apriamo a tutti il messaggio di Sandra. Buona settimana amici a casa. Tanti baci per Alessia ed Enrico, da Cecilia, da Vanessa, Diana, Monte. Dopo Ricambiamo pienamente. Ciao amici di Casa Peireti, ciao Alessia ed Enrico, il vostro amico Enrico. Mi piacerebbe molto sentire Vivo per lei degli Oro. Enrico da Collegno. Allora, domani pomeriggio la provo perché è veramente difficile, complicata, ma a me piacciono le sfide, quindi dovrei saperla domani sera. Se viene bene te la canto. Luciano di Brandizzo. Ciao Enrico, ciao Alessia, buonissima settimana. Stasera belle canzoni, si prospetta una settimana alla grande. Speruma! Come Ciao, dice Luciano. la mia amica cinese, Speruma, Sì. Speruma. Complimenti Casa Peretti, bella interpretazione di Tiziano Ferro. Brava Alessia, ci sei mancata. Luisa, Nicola, Cabeza, Grazie ciao! ragazzi, un abbraccio, ciao. I Cabeza, la tartaruga nasce come canzone per bimbi, ma ha un bellissimo testo, elogia la lentezza e l'insensatezza dell'affanno. Oh ragazzi, io questa sera finisco la puntata alle Vado ad ascoltare. 21:02, vado ad ascoltarmi questa tartaruga, ormai ce l'ho. Ragazzi, finiamo, regia
Regia, ancora una richiesta perché dovevamo già farla giovedì, poi non c'era più tempo. La richiesta di Terra Promessa, vediamo se ce l'abbiamo, altrimenti sì, c'è. Allora, ciao, vi seguiamo sempre, ci fate tanta compagnia. Questa sera vi seguiamo insieme ad una bella bagna cauda. Wow. Elena, la piccola di famiglia, 32 anni, vorrebbe ascoltare Terra Promessa di Eros Ramazzotti. Saluti da Tavagnasco per voi, Terra Promessa. Siete pronti? Siamo i ragazzi di oggi, pensiamo sempre all'America, guardiamo lontano, troppo lontano, viaggiare è la nostra passione, incontrare nuova gente, provare nuove emozioni e stare amici di tutti, finché qualcosa cambierà, finché nessuno ci darà. Siamo i ragazzi di oggi, anime della città, dentro i cinema vuoti, seduti in qualche bar, e camminiamo da soli, nella notte più scura, anche se domani ci fa un po' paura, finché qualcosa cambierà. Siete pronti? Finché nessuno ci darà. Una terra promessa, un mondo diverso dove crescere i nostri pensieri. Noi non ci fermeremo, non ci stancheremo di cercare il nostro cammino. E noi non ci fermeremo ancora per 2 settimane. Abbiamo ancora 2 settimane, poi uno stop di un mesetto circa. Però godiamocele insieme queste 2 settimane. Avrò tanti ospiti, ci sarà tanta musica, andrò a leggere spero tanti messaggi, ma per adesso un solo grazie immenso a tutti voi e ad Alessia Chelucci. Grazie a te, grazie a voi. Ci vediamo domani, grazie Enrico, ottima regia, ciao! Ciao.